اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين, ثم أما بعد. Andiamo avanti inshallah, lezione corta oggi bi'idhnillahi azza wa jal. Siamo al capitolo 2, الوحدة الثانية. Ho visto che da solo lì. Bene, الوحدة الثانية, الأسرة. Abbiamo visto la settimana scorsa la famiglia, che la parola usata in arabo per indicare famiglia è usra, oppure Aila. Dovete ancora studiare la lezione scorsa, quindi vi perdono questa volta. Aila. La lezione scorsa è già online da giovedì, quindi potete già tornare a rivederla. Bene, abbiamo visto il primo dialogo, che era un semplice man hada, man hadihi, chi è questa, chi è questo, chi è questa, hada walidi, hadihi walidati, هذا أخي, هذه أختي, هذا جدي, هذه جدتي. E abbiamo visto, abbiamo fatto lo schema la settimana scorsa con i vari membri della famiglia. Andiamo inshallah alla pagina 30, alla pagina 30. Qui avete, bello questo, abbiamo una lezione linguistica mischiata religiosa. Molto bene. Questo dialogo, hiwar, vedete nell'immagine che c'è un albero genealogico, l'albero del profeta sallallahu alaihi wa sallam, con i suoi figli e i suoi padri. Ok? E c'è un dialogo di Omar e di Uthman. Ovviamente qui sono Omar e Uthman generici, non Omar ibn Khattab e Uthman ibn Affan, mi raccomando. Sono due persone che si chiamano uno Omar e uno Uthman, generico. Bene. Omar chiede: Hal hadhihi shajaratun? Qua non avete niente di nuovo. Sapete che quando vedete hal, cosa significa? Che è una domanda. Hal significa che sta facendo una domanda. Hadihi significa questa. Hadihi shajaratun. Non mi ricordo se abbiamo già vista, ma la riprendiamo. Shajaratun significa albero. Notate che in arabo è un nome femminile, in italiano è un nome maschile. Shajaratun. Per allenamento facciamo i possessivi che conosciamo. Il mio albero, shajarati. Mi raccomando, ho visto anche qualche parola scritta nell'esame. Quando voglio fare il mio possessivo scrivo shajara, la terra marbuta diventa mabsuta e poi l'allungo. Shajarati, mia, uguale per tuo. Shajaratuka, tuo albero, è uguale se è femmina, shajaratuki. Va bene? Mi raccomando. Quindi qual è la domanda di Omar? Hal hadhihi shajara? È questo un albero? Ok? È un po' strano da dire in italiano è questo un albero come domanda, perché in italiano diciamo ma è un albero, ed è il tono con cui lo dici che ti indica se è affermativo o è una domanda, va bene?
Mentre ad esempio in inglese rende molto meglio, ok? Basta invertendo, cosa dico in inglese? Is this? Se ho un'affermazione dico this is a tree, ok? A tree, va bene? Se invece vuoi fare la domanda inverto, is this a tree? Va bene? Quindi in inglese, guarda che una cosa che ho notato, fare la traduzione dell'arabo cioè la traduzione dall'arabo all'inglese è molto migliore, molto più facile e molto più facile proprio da spiegare rispetto a arabo italiano, ok? E questo è uno degli esempi classici facili, ok? Quindi la domanda è questo un albero? Bene, Uthman risponde Naam, e sapete che Naam significa sì. هذه أسرة الرسول صلى الله عليه وسلم. Anche questo non c'è niente di nuovo. هذه significa questa. أسرة الرسول, benissimo, la famiglia del profeta. Inshallah faremo una lezione su questa cosa qui, perché in italiano si dice la famiglia del profeta. In arabo non esiste questo del. Usratul Rasuli, Shajaratul Rasuli, ok? Kitabul Muallimi, il libro del Muallim, il kitab del Muallim. Qalamu Talibi, il qalam del Talib, ok? Non c'è quel del in mezzo, va bene? Come lo capisco? Lo capisco che la seconda parola, cioè la persona o la cosa a cui viene data l'appartenenza di quello di cui sto parlando, è majrur al-kasra. Shajaratul Rasuli, Qalamut Talibi, Kitabul Muallimi. Mettetelo in testa questo, poi lo capiremo inshallah. Quindi questo dice Hadihi Usratul Rasuli. Questa è la famiglia del profeta sallallahu alayhi wa sallam. Sapete che il profeta sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ha ordinato di fare salatu wassalam, va bene? E nel hadith il profeta sallallahu alayhi wa sallam dice il bakhil, il tirchio è quello che quando vengo ricordato in un gruppo di persone non fa salat sull'imam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nel hadith del Rasul sallallahu alayhi wa sallam disse il profeta sallallahu alayhi wa sallam raghima anf, thumma raghima anf, thumma raghima anf, cioè che sia disonorata la persona che vengo ricordato a lui e non fa la salat, la preghiera sull'imam sallallahu alayhi wa sallam. E nell'altro hadith dice il profeta sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashra. Chi fa una salat su di me, Allah Azza wa Jal ne fa su di lui, su questa persona, 10 volte, ok? Eccetera eccetera su questo argomento che è vasto. Benissimo. Umar infatti dice sallallahu alaihi wasallam. Perché ha detto così? Perché ha sentito il nome del profeta sallallahu alaihi wasallam, quindi ha risposto ovviamente sallallahu alaihi wasallam. E poi Umar comincia a elencare i vari familiari del profeta sallallahu alaihi wasallam. Prima di andare avanti voglio fare con voi un altro possessivo. Abbiamo visto mio, tuo maschio, tuo femmina. Adesso vogliamo imparare la terza persona. Siamo ancora al singolare, vogliamo fare la terza persona singolare. Io, mio, io, prima persona singolare. Tuo o tua, tu maschio, tu femmina, seconda persona singolare. Adesso vediamo la terza persona singolare che è lui o lei, suo di lui o suo di lei. Va bene? Mi raccomando, dovete studiarlo bene. Intanto lui, cioè egli, in arabo si dice huwa. Facendo, per far vedere uno schema, io si dice ana, tu maschio anta. Queste qua sono basilari, queste dovete
pronunciarle senza neanche pensarci, sapete? E queste devono essere ormai bene, quindi ana, anta, anti, io, tu, maschio, tu, femmina, ok? Adesso terza persona singolare, maschile, huwa, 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 egli. Vi semplifico magari, non ci interessa formale o informale, adesso lui, ok? E se è femmina, hiya. Mi raccomando, questo non voglio assolutamente dubbi o ripensamenti. Non potete fermarvi a pensare su queste cose qui. Va bene? Hiya, huwa e hiya. Huwa lo leggete sempre. Allahu la ilaha illa hu. Allahu la ilaha. Non c'è divinità illa hu. Tranne huwa. Lui. Quando mi fermo, questo diventa sukun, quindi questa wow mi allunga quello che c'è prima. Illahu. Lui. Non c'è altra divinità tranne hu. Lui. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Visto che quando non mi sono fermato ho detto huwa. Ok? Bene. Per fare il possessivo, identicamente abbiamo la regola fissa. Prendiamo una parola a caso, prendiamo la parola qalam, penna. Se voglio dire mio, quindi prima persona singolare, facciamo uno schemino in modo che vi sia chiaro tutto. Facciamo lo schemino, poi chiudiamo, inshallah, la prossima settimana finiamo sto dialogo. Se voglio dire mio, sapete già che devo dire mio. Ok, mettiamo le harakat, le, e qua, se è mio aggiungo ya, sappiamo che questa ya non ha un suono proprio ma allunga quello che c'è prima, di conseguenza qua sicuramente ci sarà sempre kasra. Qalami, regole per tutti i casi. Facile, regola che applicate a tutte le parole. Mio. Anta, tuo, maschio. Bene, quindi qua rimane sempre uguale. Mettiamo. Qua aggiungo una kaf finale. Attenti che il kaf alla fine si fa così. Mi raccomando, E questa kaf ha il fatha. Uno mi chiede, ok, che lettera c'è prima nella mim? Questa può variare a seconda del caso. Noi per convenzione, perché per adesso mettiamo sempre il dhamma. Come facciamo per shajaratun? Perché non shajaratan o shajaratin? Per convenzione adesso mettiamo sempre il dhamma, poi vedremo che cambierà a seconda della posizione della parola nella frase. Bene? Uguale per la femmina, l'unica cosa che cambia cos'è? Chi. Haraka. Bene. La tua penna, femmina.
vai da tua sorella, dici هذا قلمك, questa è la tua penna, e me la prendo. Va bene? هو, lui, qua la novità, qua si aggiunge una, chi lo sa? Una e scritta alla fine, ok? قلمه, e qua mettiamo un bomba, قلمه, hu. Questa la alla fine è come il te marbuta, solo che non ha i due punti, e questo lo sapete già dalle lezioni di lettere. Bene? قلمه, la sua penna. هذا قلمه, suo, dietro. قلمه, va bene? هذا الكتاب, هذا كتابه, libro di Nazim, كتابه, va bene? Stessa regola, prendi la parola, aggiungi hu, significa suo, va bene? Come aggiungi ka per dire tuo, maschio, e aggiungi chi per dire tuo, femmina, aggiungi hu per dire suo, terza persona, maschile, lui. Bene? Se è una femmina, lei, la sua penna, metto sempre una ha, ma non da sola, metto una ha normale e un alif che la allunga. Ha, قلمها, قلمها. Sai che sto dicendo la sua, hu e ha. Attenti che questo è un hu senza allungamento, questa è una ha allungata, e c'è una enorme differenza. Quando è che c'è una grandissima differenza qui? Quando mi fermo. Se mi fermo qua, dico هذا قلمه, perché questa diventa un sukun, قلمه, chiaro? هذا قلمه, scritto قلمه, ma mi fermo, taglio il haraka. Ma qua l'ultima lettera non è mica è l'alif, quindi qua anche se mi fermo dico هذا قلمها, in ogni caso. Qua è la grandissima differenza, chiaro? Lei ci sei? Chiaro? Chi ha dubbi mi dica, Io ho una domanda. Benissimo, dimmi. Sì? Abbiamo man huwa waliduka. Sì. Perché non è man anta waliduka? Man huwa. Chi è tuo padre? Lui. Questo è un modo di fare questa domanda in arabo. Dove lo conosciamo? Come prendi? È come in italiano lo sottointendi, dici chi è tuo padre? In l'arabo ti dice chi è tuo padre? Lui. Non so come spiegartelo. È come se quel huwa prende il posto del verbo essere lì. Capito? Ma è un modo di fare domande, Ma il huwa significa lui. Il tuo padre ce l'hai quando hai detto walidu ka. Là hai fatto capire che sto dicendo tuo padre. Qalamuha. Ma comando importante. Altri esempi con shajara femminile. Shajaratuhu, l'albero suo. Se è una femmina, shajaratuha, suo albero, di lei. Ci siamo? Per questo motivo quando Uthman, o meglio Umar, ha detto وَهَذِهِ وَالِدَتُهُ, qua per quello ho fatto questo scambio per arrivare a questa frase. هَذِهِ cos'è? Questa walidatuhu è composta da due parole, da walidatun più hu. Walidatun significa walidatun. Attento, ogni volta che hai te marbuta è sempre femminile.
ok? Walidatun madre, hu sua madre, walidatuhu, questa è sua madre, Amina, nome della sua madre Amina. Quindi è un'affermazione, questa è sua madre Amina. Va bene? Siamo? Chi ha dubbi inshallah che riascolti molto bene questo video di adesso, questi 20 minuti, riascoltateli molto bene inshallah, va bene? Non è difficile, guardate che wallahi che non è difficile, è veramente facilissimo. Se lo vedi difficile adesso è solo perché sono cose nuove, ma mettiti là con carta e penna e cerca di capire un attimo, tempo 5 minuti, sei a posto, è veramente molto facile, non c'è niente da ragionare, prendi, applica, prendi, aggiungi, non devi aggiungere niente dalla tua testa, chiaro? La prossima settimana vi preparo un foglio con tutte le regole che abbiamo fatto fino adesso. Ve lo scrivo in italiano proprio, quando vuoi fare questo, aggiungi questo, eccetera, eccetera, così vi rimane come schema. Ci siamo? Leggete questo dialogo a casa, pagina 30, leggetelo bene, cercate di capire, traducete in matita sotto ogni parola, traducete le parole che conoscete, inshallah, lo vediamo la prossima settimana. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ابن مسعود فقيه علم أحيا قفور، فإذا أعطاك رأيا كان سهما في النحور. وعلي ثم بالدين معاذ ليبور، اقرأوا التاريخ تروي عنه أفواه سطور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما